Noi siamo i giovani di Confindustria. Sappiamo bene che la politica e le politiche sono cose molto diverse e ci rifiutiamo di credere che abbiamo la responsabilità del cambiamento. Cerchiamo di vivere giorno per giorno e non è vero che sentiamo la necessità di migliorare la società. Non ci interessa e non dovreste pensare che ci preoccupiamo di cambiare il paese in profondità. Quello che conta è il raggiungimento del risultato anche a discapito del progetto e della visione. Politica è sinonimo di ricerca del potere fine a se stesso. Non crediamo che la stabilità legislativa è un valore aggiunto. Nel futuro sarà normale stravolgere le regole ad ogni finanziaria. Non si potrà più dire che politica e impresa hanno a che fare l'una con l'altra ogni giorno. Siamo sinceri. Non è possibile collaborare. È da folli pensare che non possono fare a meno l'una dell'altra. E tutto questo succederà se non invertiremo la tendenza. Non possono fare a meno l'una dell'altra. È da folli pensare che non è possibile collaborare. Siamo sinceri. La politica e l'impresa hanno a che fare l'una con l'altra ogni giorno. Non si potrà più dire che sarà normale stravolgere le regole ad ogni finanziaria. Nel futuro la stabilità legislativa sarà un valore aggiunto. Non crediamo nella ricerca del potere fine a se stesso. Politica è sinonimo di progetto e di visione anche a discapito del raggiungimento del risultato. Quello che conta è che ci preoccupiamo di cambiare il paese in profondità e non dovreste pensare che non ci interessa. Sentiamo la necessità di migliorare la società. E non è vero che cerchiamo di vivere giorno per giorno. Abbiamo la responsabilità del cambiamento e ci rifiutiamo di credere che la politica e le politiche sono cose molto diverse. Sappiamo bene che noi siamo i giovani di confindustria.